Sono Laura che avvolge il tuo cuore quando hai bisogno di calore, sono l'acqua scrosciante e pura che delle tue labbra placa l'arsura, sono la linfa di zucchero e miele che addolcisce l'amaro del fiele, sono il ricordo di tutto ciò che è stato simulacro vivente di un glorioso passato.